Il mio legame con il mare e con la laguna di Venezia inizia da piccolo, quando già appassionato d'arte, la nonna mi ci portava il fine settimana per vedere la città più bella del mondo e patria dei grandi pittori vedutisti quali Canaletto, Guardi e Ciardi. Nomi che sarebbero poi divenuti punti di riferimento della mia carriera artistica, come peraltro i pittori triestini di fine Ottocento e inizio Novecento, quali Grimani, Barison, Flumiani, Zangrando e Fra Giacomo. Da triestino amante del mare non ho avuto difficoltà a trovare affinità tra Trieste e Venezia, legate peraltro da un passato glorioso. Mi definiscono il pittore del mare per le mie vedute che trasmettono quell'amore che da sempre mi appartiene e che ha influenzato la mia carriera artistica, poiché è elemento meraviglioso della natura che offre emozioni sia di giorno che nei suggestivi tramonti crepuscolari, dando un senso di forte vitalità e appartenenza, accomunando città e paesi in un unico grande abbraccio. Per un artista la laguna e la città di Venezia offrono incomparabili spunti da riportare sulla tela attraverso intense sensazioni che rivivo ogni qualvolta mi ritrovo tra le strette calli o negli ampi spazi dei campielli per carpire quell'attimo magico da immortalare.